Sì, sì, sì. No, no, il piatto è sempre la stessa cosa. No, no, il piatto è sempre la stessa cosa. No, no, il piatto è sempre la stessa cosa. No, no, il piatto è sempre la stessa cosa. No, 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 no. No, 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 il piatto è sempre la stessa cosa. No, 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 no.